Guardano che te ne rockee, vai così, broder You've got me, you know That I've got you and I know And if the tide takes California I'm so glad I got to hold you And if the sky falls from heaven above Oh, I know I had the best time falling into love We've been living on a fault line And for a while you were all mine I've spent a lifetime giving you my heart I swear that I'll be yours forever Till forever falls apart And we'll be right back Bravo, bravo Mi sono venuti prevedi Uh, fellow Hello? Yeah. Sei pazzesco. Grazie mille. Davvero. Hugh, Hugh, like, gonna have a tear. He's gonna take a tear. Sei completamente tu. Non c'è niente di cliché. Grazie. È fresco, ma vinto. Golamo ci vinti. No, guarda, stavo per piangere. Tutti che sono qui stasera sono forti. Però la barra è stata ancora più alzata. Con questa performance. C'è un switch. C'è uno switch. C'è lo switch. Lui farà alzare luce. No, luce non si alza. Luce ha capito come funzionato. È un po' più di esperienza. Chiedo a te, Febe, di dare il tuo posto a fellow. No. Grazie. Sì. Oddio. Benvenuto. Grazie. Che botta. Se vi è piaciuto questo video iscrivetevi al canale oppure potete guardare altri contenuti su xfactor.sky.it No. No. No.